e all'infinito si conferma e l'infinito è la sua voce e nell'udire quel che afferma appare un'emozione sottovoce. Je t'aime, è un fremito dalle mie labbra svelato, è la fiamma di dentro che fluisce, è l'ardore in me radicato, è la mia completezza che adempisce. Je t'aime, è il mio desiderio a gran voce rivelare che amare te questa è la mia brama perché è la mia via il mio peregrinare come ciò che sono che inesauribile proclama je t'aime.